Bella Juve, bentornati su Real Napoli Football. Ragazzi, purtroppo abbiamo beccato una sconfitta nell'ultimo turno con l'Argentina di un avversario che era di Divisione 2, un giocatore uno che gioca veramente bene. Andiamo a vedere adesso subito il prossimo avversario di questa puntata. Come sempre, se vi fa piacere lasciate un like al video, iscrivetevi al canale e commentate per farmi sapere che ne pensate di quello che state per andare a vedere. Vediamo chi ci capita, vediamo se riusciamo a riprenderci subito la vittoria che abbiamo perso nell'ultima partita. Avversario trovato. Sì, è vero, è vero. Allora, Cruz Azul, Napoli Cruz Azul. Cruz Azul, Cruz Azul. Allora, andiamoci. Andiamo subito a vedere. Direi che a Cruz Azul, Maron. Quasi cosa cagna diviso. Diciamo così, che sennò si capisce un cazzo. Allora. Tutto bene, difesa on fire, bene così. Un bel poker d'attacco. Quindi diciamo che sulle fasce potrei avere delle interessanti possibilità se sono fortunato, se non cambia niente. Buonasera e benvenuti all'incontro di Napoli, oggi. Cruz Azul oppure Calcio Catania. Poi come vi pare. Niente nuvole, solo una leggera brezza che anzi non lo so, forse è abitudine. Anche se De Donker lo sono un paio di volte e mi piace. Lobotka. Palla brutta verso Zielinski. Provano a ripartire subito loro. Attenzione. Nathan. Maradona. Giro. Partenza shock, ragazzi. I campioni come lui sanno come sbloccare queste partite. Ha una marcia in più. Partenza shock. E l'ha appena dimostrato. Lobotka. Palla per Nathan che prova a scendere. Nathan l'appoggia Zielinski. Zielinski, dribbling di Zielinski che se ne va. Zielinski prova a sparare la parata di Dida. Sì, no, ha fatto una cazzata. Tanto giallo a Del Piero, credo. Giallo a Del Piero. Attenzione di Lorenzo, vada Anghissà che può crossare, cross in mezzo verso Simen. La palla resta lì, Kvaratskhelia, Anghissà, errore di Zambo qui. Di Lorenzo, palla per Rachmani. Nathan. Errore mio. Attenzione, Zielinski, bel recupero palla. Che Kaiserslautern, Nathan. Attenzione, Zielinski non riesce a recuperare palla. Qui Anghissà, palla dentro. Nathan rialza questa palla. Palla fuori, bene così. Meret proverà a rilanciare lungo verso Victor Osimhen, che prende posizione e smista verso Zielinski che prova a scendere. Zielinski aspetta, la dà Kvaratskhelia prova a scendere. Kvaratskhelia dentro per Mario Rui va da non so chi. Osimhen appoggia per Zielinski, tiro strozzato, troppo lento. Attenzione, Lobotka prende questa palla. Kvaratskhelia, non riusciamo a recuperare palla. Nathan appoggia a Mario Rui che prova ad allargare subito per Kvaratskhelia che si gira. Kvara dentro per Zielinski, rientra Zielinski a giro sul pool difensore. Certamente non hai speranze alla... C'è lui forse. Intendi, non ha speranza da lungo questo gioco. Attenzione, Zielinski, palla verso Victor Osimhen che proverà a rimetterla dentro. Arriva il maestro, no. Anghissà appoggia per Zielinski dentro per Mario Rui. La parata di Dida, ragazzi, sul maestro. Poi provano a ripartire con Maradona. Centrale, ok. No, infatti devo allargare. Attenzione, Anghissà, provano a scendere loro. Nathan, attenzione, Zielinski. Recupero palla, Anghissà non riesce a metterla fuori. Palla dentro, Lobotka. Di Lorenzo, palla per Politano, si gira Politano, bellissimo Politano. Si ferma, prova il dribbling, fermato. Sfortunato anche nel rimpallo, prova a ripartire il Cruz Azul. Attenzione, Politano, Teo Hernandez, proviamo a chiudere, niente da fare. Nathan, brutta uscita qua, prova a chiudere Lobotka. Di Lorenzo.
allarga per Anghissà, ad Osimhen, tacco per Zielinski, vede l'arrivo di Mario Rui, la ridà Zielinski 1-2 dentro per Mario Rui, che appoggia dentro per Kvaratskhelia per Mario Rui, non ci credo, non riusciamo ad arrivare al tiro, attenzione, provano a ripartire loro, torna anche Zielinski, dentro Dobrik, chiude Rrahmani, bella chiusura di Rrahmani allarga per Kvaratskhelia, attenzione Kvara, scende, palla per Zielinski, appoggia Kvaratskhelia, fa correre Mario Rui, scende Mario Rui, si ferma Mario Rui, fermato da Lucas Vázquez, attenzione palla dentro per Dobrik, per Maradona, vabbè ma qua, mamma mia, Meret, santo palo ragazzi. Kvaratskhelia, palla per Osimhen che allarga per Zielinski, rientra Zielinski, cerca Mario Rui dentro dall'altro lato, palla fuori. Aspetta, sì. Attenzione Zielinski prova a rientrare, Zielinski dentro per Matteo Politano, si gira Politano, dribbling di Politano con un po' di fortuna, Zielu per Kvaratskhelia, la parata di Dida, ci stiamo provando, attenzione Zielinski proverà ad andare da Amir Rrahmani che prende posizione, Rrahmani, la palla resta da Osimhen, niente da fare, Lobotka, Anghissà, rilanciano loro con Nathan che allarga per Di Lorenzo, cerca Politano dentro per Anghissà, cerca Osimhen, vede Zielinski, gran giocata, ancora quel cazzo di Dida ragazzi, Politano perde palla su Teo. Rrahmani, anzi Di Lorenzo, è una gran palla di Lorenzo, scende Giannino Di Lorenzo, cerca Anghissà per Lobotka allarga verso Mario Rui per Kvaratskhelia, brutta giocata qua, questa l'ho giocata proprio male, attenzione Lobotka, se ne vanno loro, Anghissà, bel recupero palla verso Politano, si gira Politano, si ferma Politano, appoggia ad Anghissà che allarga verso Mario Rui, bella giocata qui, palla verso Kvaratskhelia, si ferma Kvaratskhelia, rientra Kvaratskhelia che prova a sparare, Dida ancora, arriva Politano, rientra Politano, attenzione, brutto Politano. 1-0 per gli avversari ragazzi, in realtà abbiamo attaccato tantissimo, loro un solo tiro, chiaramente il primo gol, male così, dobbiamo fare molto di più. Si riparte, attenzione, ripartono loro, Mario Rui recupera una gran palla dentro per Kvaratskhelia, cerca subito Zielinski che va da Anghissà, attenzione scende Anghissà, allarga per Politano, ci hanno chiuso bene qua, anche perché Zielinski belle buone si è fermate, non so perché, va bene. Palmer dentro, chiusura di Lobotka, allarga per Mario Rui, proviamo ad andare con Osimhen, si ferma Osimhen, chiuso da Beckenbauer, Anghissà, break di Anghissà, scende Zambo Anghissà, attenzione Anghissà dentro, scende ancora, aspetta il momento che qualcuno si liberi, attenzione Anghissà dentro, non riesce ad andare da Osimhen, recupera palla Anghissà qui, mi sta dentro, ancora errore in impostazione ragazzi, una serie di passaggi puliti, efficaci, attenzione palla dentro, Lobotka su Del Piero, Anghissà, attenzione Del Piero, attaccano loro con Palmer e Mario Rui la mette fuori, Kvaratskhelia, si gira Kvara, dribbling di Kvara, se ne va, Kvaratskhelia allarga, perché non dritto? Io sono andato dritto, attenzione Di Lorenzo, niente da fare, ancora loro con Maradona dentro, Meret chiude tutto, Meret, Osimhen riesce a prendere palla, Zielinski si scende, palla allargata verso Politano, dribbling di Politano che se ne va, Politano,
Politano dentro per Victor Osimhen, fuori gioco. Posizione irregolare però. Bella giocata di Politano, ma Victor era in fuorigioco, palese fuorigioco. Dida, rilancio lungo di Dida, Rachmani, Anghissà la mette fuori, Osimhen dentro per Zielinski, fermato dal difensore, forse con un fallo, ma l'arbitro dice di no. Palmer, attenzione Di Lorenzo, va in chiusura, niente da fare, Maradona ancora, Meret. E Mario Rui allarga per Kvaratskhelia, anticipato da Lucas Vázquez, incredibile ragazzi. Vázquez in profondità, cross di Vázquez, Rachmani la mette fuori, Zielinski va da Anghissà, scende Zambo Anghissà, va Anghissà fino in fondo, Anghissà allarga, mamma mia. Che partitaccia ragazzi fino ad ora, abbiamo tirato tanto ma non riusciamo a segnare. Attaccano loro adesso con Palmer in uscita qui, palla dentro, Meret ci salva, ma Anghissà che cazzo fai Zambo, dai. Meret, rilancio lungo, Osimhen, niente da fare, Zielinski, errore di Zielo, madonna santa, bisogna qualche cambio, veramente c'è Rachmani, Anghissà, recupera ancora Anghissà, prova a scendere Anghissà, dentro per Osimhen, si gira Osimhen, va da Kvaratskhelia che tiene palla per Mario Rui, cross di Mario, Osimhen di testa, Dida. Ha messo alla prova il portiere, ha fatto tutto alla perfezione, ma il portiere si è esibito in un intervento da manuale. Rilancio di Dida qua, Anghissà non riesce ad anticipare nessuno, Lobo, Di Lorenzo, Lobotka recupera questa palla, invece no ovviamente. Attenzione Del Piero, Palmer che è stanchissimo ma comunque non riusciamo a togliergli palla, nemmeno se lo spariamo a Palmer. Va Osimhen, proviamo un po' di contropiede, Osimhen recupera Beckenbauer ragazzi, non riusciamo nemmeno a fare i cambi. Attenzione, provano a ripartire loro, Anghissà recupera palla, Anghissà appoggia per Zielinski, Zielo si ferma, Zielo, dribbling di Zielo, appoggia per Lobotka, dentro per Kvaratskhelia, appoggia per Osimhen che finalmente pareggia. Victor Osimhen, possiamo provare anche l'assalto finale, pareggio strameritato ragazzi, strameritato. Allora facciamo qualche cambio, dentro Raspadori, fuori Politano, dentro Ngong subito, dentro Maradona, anche se il trequartista potrebbe servire relativamente a poco, ma lo mettiamo, anche perché Zielinski sta distrutto. Sì, infatti sì, strano perché di solito mi esaurisce. Dentro Olivera, proviamo l'assalto e io mi metto anche il Ciorito. Posso Osimhen, vai. Salto finale, cambiamo tutto l'attacco, cambiamo tutto. Proviamo a buttarla dentro. Sarà difficile. A quanto pare ci sono dei cambi da entrambi i lati. Beckenbauer la mette dentro, Rachmani, Lobotka, Olivera allarga per Giacomino, la palla non arriva a Raspadori, attenzione Olivera, Maradona, Neymar, Lobotka ancora dentro, Raspadori, dentro per Maradona che tiene la palla lì, Maradona, dai Diego, come fai a sbagliare sta palla Diego? Ma dai. Attenzione, palla riguardata ancora, Anghissà scende, Anghissà vede il Ciolito Simeone che cerca Giacomino, Raspadori, arriva Raspadori che tira! La palla filtrante ben piazzata, meritava un esito migliore. Si era inserito benissimo Raspadori sul filo del fuorigioco, con i tempi giusti. Avrebbe potuto concludere meglio, ma resta una bella azione Fabio. Che cazzo si è divorato Raspadori ragazzi. Di Lorenzo, palla per Diego che prova a ripartire, Diego, dribbling di Diego che se ne va, Diego va dentro, non arriva, palla per Ngonge, si gira Ngonge, palla per Diego, Diego 1-1 ragazzi, ma che partita di merda,
Nessuno però è riuscito a prevalere. E invece la tua analisi di questa partita qual è? Tirato troppo Avevano di forte. fronte un avversario all'altezza. La partita è stata un continuo tiro e molla e alla... Che partita di merda, ragazzi. Pareggio. Scendiamo pure di 5 punti, mamma mia, e che bestia era questa per scendere di 5 punti. Anzi no, era scarso.